Hey, nothing you can say, nothing's gonna trade what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man Inter-Brasile Sì, adesso li troveremo più forti mi sa eh, perché tecnicamente mi sa che è più forte Oddio Bella con la maglia lì Sì Fa venire il vomito Niente eh? Niente Eh, adesso il primo palo Stiamo parlando di uno degli attaccanti più prolifici al mondo Dalle stromali dottie tecniche Un giocatore che vale da solo il prezzo del biglietto Che macello che c'è lì in mezzo? Va di testa Ancora il calcio d'acqua Vado io Eh, sto andando con il mio Adesso cliccando Puttala via, basta angoli No dai Dai Cardi fa qualcosa Fa qualcosa Porca puttana Pericolo, ecco il tiro Sono avanti grazie a questo gol Oh, non si muove È fermo immobile Sono tutti appiccicati Ma che cazzo Oh, e che cazzo Fanno i passaggi di merda comunque Tutti C'è uno che non sa fare un passaggio qua Ottima visione di gioco No Perchè? Perchè? Speriamo la visione Tira, tira I Cardi Possono festeggiare Il gol del vantaggio Tanto la pressione sulla difesa Cercare il buco Nella difesa avversaria Vai, vai Occhio al calcio d'angolo per il Sini Oh, è bello Bello E ci devi fare Ha fatto bene Era smarcatissimo Gol Hai verso l'esterno E guarda Voglio non fare un passaggio Come lo voglio io Santon C'è la norma del vantaggio Attacca l'Inter Cercano spazi Oh Come cazzo la batte che andreva Eh, no grazie Mi fai tornare No, come? No Ah, non posso fare la Devo fare per forza questo visuale Va bene Un po' lunghetta Un po' lunghetta A chi? Ma cazzo c'era l'altro uomo All'ultimo palo Sané Ha intercettato bene il passaggio Non ci voleva molto Un tiro da fuori Un tiro da fuori L'hai sparato E vabbè Tutti d'angolo Come cazzo siete culattoni A noi neanche mezzo Vabbè che abbiamo dei Non ce n'è uno Che è bravo di testa qua Mi sa Forse Miranda Ai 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 C'è il palacio Jovedic Sono tutti uguali Praticamente Eder sembra Il più simile A Gabriel Vabbè Il palacio è un po' più forte In difesa Ma chi se ne frega Mettiamo Eder Dai Gabriel Dai Fanno un gol Oh Sempre Sempre Quando viene uscire Poi di destra Ho segnato Vabbè Lascia sta E da là E niente Oh buono Forse da qui Con Eder si può fare Ah no Anche Candre Va bene Che culo Che culo di merda Tirata forte con L1 sul portiere Ma che lei L'ha deviata su company Ah l'ha deviata il tipo Eh ma dai Non l'avevo visto Dodo Non mi dà i cardi Vabbè Niente Bello Quanti cazzo i gol ci sono in questa partita Abbiamo fatto solo 6 gol Così Si aveva subiti anche 3 Non è che stava vincendo facile Oh mamma mia Perché è finita Voleva andare avanti Vabbè voleva farmi di più Eh Perisic ma muoviti ogni tanto Ecco la formazione dell'Arsena Il loro modulo 3-4-3 votata all'attacco È una squadra abituata più a No E c'è subito questo intervento a pallone Che cosa Perchè Chi Quando Lo sai che c'è un in delay E mentre ho detto destra L'avevo già lanciata E dai Sì però non potete aver sempre così culo Cazzo Cucumi Non l'ha neanche toccata Io devo dire ai Alle fasce di inserirsi Perchè non fanno un cazzo Vai avanti C'è la parata Davvero una gran botta I carti Si avvicina all'area Continuano a girare palla Cercando il momento E' buona L'uscita del portiere Su un cross E' ma no Senza problemi Si continua ad abbracciarlo Non ci credo Non ci voglio credere Perchè l'ho spostata Non ho idea Vabbè Vai Dai Hai anche tirato il sinistro Cosa dovevi fare di più Che sfiga di merda Occhio all'azione dell'arsenal Provo a sorprenderlo Sì vabbè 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 C'è Adesso Poi Wolcott Ma stiamo scherzando Un gol magnifico questo Grande traiettoria E' riuscito a piazzare Un tiro imprendibile All'incrocio dei pali Uh C'è Dio che gol Dai almeno Prendimela Ma Ma Con una mano Un compenetrata Nella sua testa Qua a destra Non tira E neanche mi ha fatto fallo Neanche Angolo Niente No Angolo si Nessun dubbio qui Dopo il vantaggio Arriva il cartellino acciato Molte pierre C'è cambio in vista Per la spadra di cambio Probabilmente il donatore Non è soddisfatto E c'è la conclusione Occasione importante E vaffanculo va Ci sta andando di culo Trava a rimutare lo svantaggio Di due gol Il pronostico della vicinia Parlava di match combattuto Equilibrato Ma non è esattamente Quello che stiamo vedendo Eh già È stato bene La trama qui Occhio all'azione dell'Arsenal Attenzione Ottimo intervento difensivo Boh Batai Arbitro di merda Che mi ha rallentato Grande Brozovic Figa che tiro Bello Oh io la tengo La tengo Sì ma anche dammela No Devo sprecare solo tempo Che cazzo È finita la partita Dio che esista Sì ma mi vengono infarti Ogni cazzo di partita qua Oh io Oh io Oh io Che cazzo di partita qua Occhio all'azione dell'Arsenal Occhio all'azione dell'arrivo Sì ma mi vengono infarti